La violenza Tu sai dare un colore alla violenza? La violenza? Secondo me è nera Quando abbiamo pensato di lasciare il paese, tutto per loro, tutto per i nostri figli, per donarli una vita meglio della nostra L'amore dei bambini, con marito e moglie l'amore non c'è nè Il sogno dei miei figli è che avranno un futuro bello Di cosa le città che facciano c'è tranquillità Per me se realizzero i sogni sono i miei sogni La prima cosa sono i miei figli, devono stare bene Io e loro Grazie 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 Grazie